Lo so che sei di dentro Bill non fare stoltate e vieni fuori se fai come ti dicono ti sarà torto un cappello non puoi resistere a lungo barricchia di dentro tra un po' inizierai a sentire la fame e la sete prima o poi dovrai uscire tutte le vie di fuga sono bloccate Bill arrenditi non hai altra scelta Bill ti conviene non peggiorare la sua scelta non ti arrendere Bill non ti arrendere non ti arrendere